è sempre pronto a giudicare. Qualche incidente di gioventù che ancora mi fa male. Sparatemi ancora, così vedremo chi cade, chi perde, chi ruba e chi sorride e c'ha la pelle dura. Facciamo una prova, vediamo come te la giochi, se vivi tra due fuochi, se cadi come un pollo o resti in piedi come Rocky.